Pensiero del giorno, sabato 2 agosto. Fiducia nella provvidenza. Ho imparato a bastare a me stesso in ogni occasione. Ho imparato a essere povero e ho imparato a essere ricco. Questa parola ci introduce nel rapporto personale che l'Apostolo aveva con il suo Maestro. Un rapporto meraviglioso che gli consentiva di dominare tutte le situazioni, anche le più difficili. Grazie a Gesù vivente in lui, San Paolo sapeva essere povero, cioè sapeva affrontare le situazioni di povertà e di indigenza in cui poteva venirsi a trovare, con una fede e un coraggio incrollabili. San Paolo sapeva che anche l'indigenza momentanea non è altro che un aspetto della croce di Gesù, dalla quale abbracciata scaturisce il centuplo promesso dal Vangelo, sia in beni materiali sia e ancor di più in beni spirituali. Questa parola è della massima attualità. Sappiamo infatti come nell'affrontare il problema economico sia difficile cadere in due atteggiamenti estremi, diametralmente opposti allo spirito del Vangelo. Da una parte, nei momenti di difficoltà è facile lasciarsi prendere da un'angoscia, preoccupazione per il domani, dalla sfiducia e a volte dalla credine. Dall'altra, invece, quando le cose vanno bene, è facile lasciarsi prendere dell'esaltazione, dell'autosufficienza e dell'egoismo. Come allora mettere in pratica questa parola? Sapendo come San Paolo essere poveri e sapendo essere ricchi. Sapremo essere poveri se nelle difficoltà economiche porremo la nostra fiducia nella provvidenza del Padre Celeste, che pensa a noi, se cerchiamo il suo regno, ma anche occupandoci per mettere in atto tutte le iniziative a nostra disposizione, ma non preoccupandoci, perché la preoccupazione dimostrerebbe la nostra poca fede. Sapremo essere ricchi se useremo la possibilità economica di cui disponiamo secondo i suggerimenti della giustizia e della carità, in modo da costruire la vera fraternità cristiana. Chiara Lubick, brani tratti dal commento alla parola di vita dell'ottobre 1987. Ciao, se ti è piaciuto questo video, metti mi piace, dito in alto, e iscriviti al canale. È libero, gratuito e senza alcun impegno. Parola di vita, agosto 2025. Perché dov'è il vostro tesoro, là sarà anche il vostro cuore. Vangelo di Luca, capitolo 12, versetto 34.